Il bue ha muggito piano, l'asina ha sbatacchiato forte le orecchie. E' stato un applauso di bestie, il primo benvenuto al mondo di Jesu, figlio mio. Non ho chiamato Iosef, gli avevo promesso un figlio all'alba ed era ancora notte. Fino alla prima luce, Jesu è solamente mio, è solamente mio. Voglio cantare una canzone con queste tre parole e basta. Stanotte, qui a Betlemme, è solamente mio. Succhiava e respirava la mia sostanza e l'aria. Non potrai avere niente di più bello di questo, bimbo mio. Il respiro di una notte di Kislev scarsa di luna te l'offre la tua terra di Israele. Il succo di madre pianta lo spremi tu da me. Questo è il meglio che potremmo darti, la tua terra e Dio. Fuori c'è il mondo, i padri, le leggi, gli eserciti, i registri in cui scrivere il tuo nome. La circoncisione che ti darà l'appartenenza a un popolo. Fuori c'è odore di vino, fuori c'è l'accampamento degli uomini. Qui dentro siamo solo noi, un calore di bestia ci avvolge e noi siamo al riparo dal mondo fino all'alba. Poi entreranno e tu non sarai più mio.